un'occasione importante. Dopo più di un anno riprendiamo questo momento di contatto con quello che è il nostro futuro. Grazie al dirigente scolastico, alla professoressa Vairo, che ha voluto continuare in questo percorso. Ci dà anche la possibilità di fare questo incontro, ovviamente nel rispetto delle regole Covid, però dal vivo con alcuni dei ragazzi. Molti di questi andranno all'università, sono studenti di liceo, quindi intraprenderanno una carriera professionale. Ritroveremo sul territorio protagonisti di questo territorio come professionisti o come imprenditori, naturalmente. Allora è un'occasione importante per raccontare il ruolo di un ente che è il principale ente economico del territorio e che può essere utile anche nel corso della loro vita futura, quando faranno delle scelte imprenditoriali, da professionisti o a qualunque altro titolo su questo territorio, provando a immaginare che tutti quanti insieme, anche con la raccolta delle informazioni, possano realizzare un futuro per il territorio casertano. Percorso di acquisizione delle competenze trasversali, di orientamento al mondo del lavoro e delle professioni, perché lo ha sintetizzato in maniera brillante come al solito il presidente Tommaso De Simone, perché il liceo vara uomini e donne che in un arco di tempo relativamente breve lasceranno le aule liceali per abbracciare il mondo dell'università, delle professioni, dell'imprenditoria, e che devono quindi conoscere anche e soprattutto attraverso un incontro con quelle che sono le figure di vertice, quindi Sua Eccellenza il Prefetto, il Presidente di Camera di Commercio oggi, ciò che esiste al di fuori ed oltre il concreto quotidiano di un ragazzo o di una ragazza che del liceo fa la propria quotidianità. Il Liceo Manzoni conosce la pratica dell'alternanza scuola-lavoro, che oggi si chiama PCTO, la ama, la professa con dedizione ed abnegazione e soprattutto crede che l'orientamento sia una modalità permanente dell'educazione. Quindi sin dai primi giorni del triennio i nostri ragazzi e le nostre ragazze vengono orientati ad una progressiva conoscenza in contesto e situazione di avvicinamento progressivo a quello che è il territorio, e quindi anche attraverso la amichevole disponibilità delle più alte figure istituzionali si acquisisce la confidenza a quello che è il mondo degli adulti. Oggi il Presidente di Camera di Commercio ritorna a parlare ai ragazzi e alle ragazze del Manzoni, noi gli siamo grati e soprattutto variamo questo nuovo incontro con la didattica in presenza, sebbene in sicurezza e quindi ancora parziale, che chiuderà, mi auguro, quanto prima e quanto meglio questo anno pandemico, in cui però il Manzoni non si è fermato, perché abbiamo tentato di dare ai ragazzi e alle ragazze quel sorriso quotidiano e soprattutto quella volontà di non perdere un minuto dello spazio formativo che a questi ragazzi è indispensabile dare. Oggi l'incontro del Presidente di Camera di Commercio prosegue questo percorso di avvicinamento e di conoscenza a ciò che sarà per i nostri giovani interpreti, e quindi siamo particolarmente contenti che possa accadere in questa annualità che ci riavvicina progressivamente alla normalità.